Venezia off limits per le grandi navi. Il bacino di San Marco, appena riaperto dal TAR, viene immediatamente chiuso dal governo. Maurizio Lupi alza la paletta rossa. Il ministro alle infrastrutture, oggi in Veneto, da Mestre rilancia la linea dell'esecutivo. I giganti del mare con stazza superiore alle 96.000 tonnellate non potranno più passare dal bacino San Marco a partire dal 1 gennaio del 2015. Abbiamo concordato con le grandi navi che dal 1 gennaio 2015 riprogrammeranno le navi che arriveranno su Venezia e quindi quelle potranno venire a Venezia solo quelle sotto le 96.000 tonnellate per 18 mesi, poi ci impegneremo, come stiamo impegnandoci, a dare tempi certi come la legge prevede, per l'individuazione di una corsia alternativa. Il governo è pronto a ricorrere al Consiglio di Stato contro l'ordinanza del Tribunale amministrativo, ma si impegna a trovare entro la metà del 2016 una soluzione alternativa a bacino San Marco per le grandi navi. E il presidente dell'autorità portuale, Paolo Costa, sposa la linea morbida: inutili le limitazioni e i divieti, basta trovare una soluzione condivisa. Le limitazioni stabilite per il 14 e per il 15 verranno rispettate, mi sto lavorando perché vengano rispettate volontariamente e quindi a prescindere dalle ordinanze, purché naturalmente nei prossimi giorni ci si dica qual è l'iter entro il quale nel 2016 sappiamo che il problema è risolto. Immediata la replica dell'amministratore delegato del Venezia Terminal Passeggeri: la pazienza ha un limite. Abbiamo già ovviamente spiegato in diverse occasioni che le alternative più immediate, rapide e cost effective sono quelle del retro Giudecca e del canale Contorta Sant'Angelo, e su questo noi ci auguriamo si continui a lavorare alacremente. Oggi pomeriggio poi il ministro Maurizio Lupi ha visitato il Baby Mose di Chioggia. Altro nodo da sciogliere è quello delle paratie di Venezia, per le quali il governo però assicura tutti i finanziamenti necessari a concludere l'opera. Noi abbiamo dato le ultime risorse necessarie per completare tutto il Mose. Sarà una grande opera che non solo salverà Venezia, ma sarà guardata in tutto il mondo come un grande esempio della nostra capacità di progettazione e di realizzarla. Il problema sarà, e dovremo iniziare a discutere con gli enti e le istituzioni coinvolte, poi le risorse per la gestione del Mose. Però intanto iniziamo a concluderlo.